tutti, siamo immensamente contenti per tutti coloro che oggi, questa mattina, ci visitano. Siete sempre benvenuti. Io oggi vorrei parlare con voi il cuore giusto per parlare con Dio, secondo la sua scrittura, secondo la sua parola. Come diceva mia moglie ieri, siamo stati in una conferenza dove si parlava in crescita, dove si parlava in visione, e ognuno di noi nella nostra famiglia, nella nostra vita, ha una visione di crescita, ha una visione di prosperità. Vogliamo che i nostri figli possano crescere in salute, vogliamo che il nostro matrimonio cresca sempre in intimità, in relazione, e sia una cosa sempre più piena di amore, e il nostro scopo sia un scopo naturale, ma anche un scopo come cristiano, è sempre di guardare intorno e vedere mia moglie, mio marito, mio figlio, che crescono sempre, sia in statura, sia in salute, ma sia anche in una crescita intellettuale. Ma noi vogliamo e sappiamo che è importantissimo anche la crescita spirituale, l'avvicinarsi a Dio. Quello è molto importante, e noi vogliamo questo scopo, vogliamo raggiungere questo scopo. E ieri in questa conferenza si parlava di visione, di scopo della Chiesa, di crescita, e puntava tanto sulle persone. Dicevano: guarda che noi dobbiamo puntare non soltanto la crescita come numero di persone, ma dobbiamo puntare anche la crescita personale di ogni persona, la crescita di ogni coppia, di ogni genitore, di ogni bambino. Dobbiamo guardare, dobbiamo cercare di impegnarsi sempre di più a sostenere e a provvedere ogni risorsa affinché sia il mio matrimonio, la mia famiglia, i miei figli, la mia chiesa, la mia città, i miei amici, tutte le persone che sono intorno a me possano avere questa piattaforma di crescita. Ed ecco, io voglio toccare un argomento che è la comunicazione. Perché se parliamo di gruppo, se parliamo di famiglia, se parliamo di matrimonio, se parliamo di chiesa, se parliamo di comunità, una cosa molto importante è la comunicazione. Io devo imparare a gestire le comunicazioni, la parola giusta, l'impostazione giusta, il pensiero giusto, il modo di parlare con ogni persona, lo scopo che ho con la mia conversazione. Io di solito quando affronto sia in famiglia, sia nella chiesa, sia nel lavoro, quando affronto una conversazione che è un po' difficile, un problema da affrontare, io prima di iniziare cerco di chiarire: guarda, noi in questo momento vogliamo parlare, e io ti presento già lo scopo, cioè il finale, quello che voglio con questa conversazione. Io voglio che la situazione sia sistemata, io voglio che tu stia bene, che io stia bene, che noi che risolviamo questa situazione. Quindi io cerco di portare quella persona già prima di iniziare la conversazione a avere una visione che quella conversazione non è una conversazione per criticare, per puntare il dito, no, purché quell'argomento in questione, che possiamo trasportarlo per la nostra casa, la nostra famiglia, il nostro matrimonio, no? Il rapporto con i nostri figli, il rapporto con i nostri fratelli, il rapporto in generale, lo possiamo rapportare anche lì. Cioè io quando inizio una conversazione è molto facile che inizio a parlare e inizio a esporre il mio cuore, e quella conversazione tante volte prendi una strada che io non volevo, perché poi alla fine quella persona, perché di solito, cioè in questo caso stiamo parlando di risolvere un problema, una questione un po' delicata, e quindi dipende di come quella persona mi ascolta, dipende di quello che parlo, la conversazione può prendere una brutta strada, no? Poi alla fine si inizia a litigare, si inizia a dire delle cose che poi alla fine uno riscalda il sangue e dice quello che neanche voleva.
poi alla fine tu volevi soltanto parlare con quella persona, risolvere quella situazione sia nel tuo matrimonio, sia nella tua famiglia, sia nel tuo lavoro, anche nella chiesa, in qualsiasi contesto di rapporto, di relazione. E quindi che cosa dobbiamo fare attenzione? Dobbiamo fare attenzione al nostro cuore e al modo in cui parliamo. E oggi io vorrei parlare con voi come prepararci anche per parlare con le persone, come essere pronto anche per affrontare. Ci insegna il Signore che il rapporto con Lui è l'esempio di ogni cosa, il suo rapporto, il rapporto con Dio, il modo in cui parlo con Dio, il modo in cui io proietto il mio cuore, il modo in cui sistemo, il modo in cui riesco a sintonizzarmi con Dio, nel rapporto con Lui, che è il mio creatore. Io riesco a imparare, guardando come Lui parla con me, come si comporta con me, il modo giusto in cui prenderò degli esempi e dirò, sì, io infatti non parlo con le persone così, non applico questa visione, questa idea, e è una cosa giusta. Quindi è molto importante il mio rapporto con Dio, il mio parlare con Dio, la mia relazione con Dio. E dentro di questo contesto abbiamo una parola semplice, ma non meno importante, che è preghiera. Che quando si parla così, quando di solito quando prendiamo il computer, no? Scriviamo qualcosa, una parola nella tela, dello schermo, si apre quel significato, quello che ho messo nella tastiera. Di solito nella nostra mente, quando parliamo preghiera, ogni volta non viene la cosa proprio giusta, pulita com'è. È soltanto un sedersi e iniziare a parlare con Dio. È quello. E poi ogni chiesa, ogni religione un po' cerca di impostare questa preghiera in un certo modo, ma il parlare con Dio, la preghiera è la nostra preghiera, e la facciamo qua in collettività, e la facciamo nella nostra mente. Ci insegna l'Apostolo Paolo che per il nostro bene è gradito al Signore ed è immensamente buono per me essere ad ogni tempo attivo in preghiera spirituale, nel mio spirito, parlando sempre con Dio. Quindi non necessita posto specifico, non necessita un argomento specifico, non necessita un clima, una musica, una chiesa. Sì, qua lo facciamo nella casa di Dio, però ci spiega il Signore e la sua parola che questo contatto deve essere sempre continuo, e lo possiamo fare sia parlando così come sto parlando io, parlo con Dio, ma posso anche farlo mentalmente. Però noi vogliamo delle preghiere che hanno delle risposte, perché abbiamo già affrontato io e te questa situazione. Pregare sembra che non vengo ascoltato, sembra che non c'è una risposta. La parola stessa ci insegna il cuore giusto, l'atteggiamento giusto per questa conversazione che abbia una risposta, e noi vogliamo questo. Quando parliamo con quando parlo con mia moglie, quando parlo con mio figlio, quando parlo con Dio, io voglio delle risposte. Io voglio capire. Se non è il caso di una risposta, ma voglio capire quello che sto parlando, che quella persona mi spieghi quello che sto parlando. E lì, quello che sto cercando di capire. E lì ci serve una buona comunicazione e un cuore sintonizzato in una mentalità di risolvere il problema, una mentalità di voler il bene sia di quel matrimonio, sia di quella famiglia. Nel caso, se sto parlando con Dio riguardo la mia chiesa, voglio il bene, la crescita, la salute fisica e spirituale. Quindi io devo fare attenzione al mio cuore, e io oggi voglio usare un esempio di una persona che si chiama Daniele, il profeta Daniele. Leggerò qualche brano, però il contesto di quello che stiamo parlando vi ho già spiegato, quindi avete già capito. Stiamo parlando del modo in cui
biblicamente, non secondo la filosofia, secondo quello che è la mia esperienza di vita, bla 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 bla, no, secondo quello che ci insegna il Creatore, il nostro Dio. Come riesco a sintonizzare, come riesco ad avere un cuore giusto affinché io parli con Dio e Dio mi risponda e io abbia la chiarezza di risolvere tante cose ed avere tante risposte che sono mie personali, ma anche nell'ambito del mio matrimonio, della mia famiglia e così via. Allora, apriamo la nostra Bibbia nel libro di Daniele, capitolo 8. È possibile? Se non è possibile non è un problema. Se è possibile vi ringrazio. Daniele capitolo 8. E qui noi vediamo un atteggiamento di una persona che era preoccupata. Vi racconto un po' il contesto di questo brano. Era una persona che era preoccupata con il suo popolo. Aveva una preoccupazione perché il suo popolo era in esilio, era in cattività. E lui era preoccupato con questa situazione. Che cosa ha fatto? Tante volte noi abbiamo una difficoltà. La ripeto, matrimonio, rapporti con i figli, rapporti in generale. Abbiamo questa difficoltà e abbiamo provato di tutto: parlare, fare un po' di cose, esprimere le nostre idee, ma non riusciamo a trovare la soluzione. Quindi qui il Signore ci insegna come dobbiamo sintonizzare, come dobbiamo impostare il nostro cuore, quale deve essere il nostro atteggiamento sia verso le persone sia verso Dio. Allora, Daniele capitolo 8. Il suo popolo, le persone che lui amava tantissimo, erano in prigione, erano in cattività. E lui voleva capire quella situazione in modo che portasse liberazione, gioia e una crescita, uscire di quella situazione. Quindi lui che cosa faceva? Non si è messo a soltanto ragionare e cercare nel suo intelletto una risposta di quello che sapeva già, di quello che riteneva giusto, ma si è rivolto a Dio e pregando a Dio, come lo vedremo, lo leggeremo, ha chiesto: Signore, io ho peccato contro di te, io ho sbagliato. Ma lui non si è messo a giudicare il suo popolo o le persone o pagare la sua famiglia e a dire: senti, ma però lei, lui, loro hanno fatto sbagliato così, così, così. E non si è trattenuto nel comportamento dell'altro, ma anzi lui ha pregato e ha chiesto perdono per il comportamento sbagliato di tutti e si è preso insieme agli altri la responsabilità degli sbagli. Noi dobbiamo avere questo stesso cuore quando vogliamo la risposta di Dio, perché il Signore per la sua misericordia ci aiuta tantissimo, ma Lui ha anche dei principi e vuole vedere la tua crescita, la crescita di tua moglie, di tuo marito, della tua casa, dei tuoi figli, della tua comunità, della tua chiesa. E in questo contesto ci vuole un comportamento giusto. Tante volte non dobbiamo parlare tutto quello che vogliamo, ma dobbiamo chiedere al Signore quello che è la parola giusta per sistemare questa mia di situazione, questa mia di situazione nel mio matrimonio. Signore, dammi una rivelazione. Signore, ho sbagliato anche io. Se sono convinto che ha sbagliato solo mia moglie, ma Signore, sicuramente ho sbagliato io. Fammi vedere, fammi capire, cambia il mio pensiero. Signore, nella mia chiesa, sì, ci sono stati tanti errori, tante cose, ma Signore, perdonami. Questo è il cuore di Daniele che fa questa preghiera. Allora, Daniele, capitolo 8. Nel terzo regno del re Baltasar, io Daniele ebbi una visione, dopo quella che avevo avuto prima.
Quando ebbe la visione era... No, giusto, 9, no, sbagliato. Daniele 9, scusate, invece di 8 no. Daniele 9. Nell'anno primo di Dario, figlio di Assuero, della stirpe di Medi, che fu fatto re del regno dei Caldei, il primo anno del suo regno, io, Daniele, meditando sui libri, vidi il numero degli anni di cui il Signore aveva parlato al profeta Geremia. Quindi lui qui ha capito che il suo popolo doveva rimanere per tot tempo in quel periodo difficile, ma il suo cuore era di scoprire, era di capire la situazione. Tante volte io sono sommerso in una situazione di difficoltà a casa mia, nella mia chiesa, nel mio rapporto di matrimonio, nel mio relazionamento matrimoniale, e sono così straffatto di problemi e di situazioni che non cerco altrove, neanche nella parola di Dio, neanche un consiglio di una persona che può darmi una mano, perché sono talmente coinvolto, sì, in quella situazione, triste con quella situazione, che non cerco fuori, ed è un sbaglio. Dobbiamo cercare fuori, dobbiamo cercare principalmente nella parola di Dio. E quindi lui in quel momento vedeva la difficoltà del suo popolo e ha cercato la visione giusta, è tornato all'origine, al creatore. Qual è la visione di Dio su questa situazione? Qual è la visione di Dio sul matrimonio? Qual è la visione di Dio sul rapporto fra padre e figlio? Qual è la visione di Dio? Quindi questo uomo ha cercato nella parola di Dio qual era la visione nel momento, per la situazione di sofferenza che stava passando il suo popolo. Quindi si è impegnato, ha preso tempo per cercare di leggere, di capire. E lui aveva capito che era un tot di tempo. Volsi perciò la mia faccia, e che cosa ha fatto dopo che ha capito? Volsi perciò la mia faccia verso Dio, il Signore, per dispormi alla preghiera, parlare, e alle suppliche, non soltanto pregare, ma supplicare, riconoscere, in umiltà. Fino a qui ci ho provato, fino a qui il mio popolo e io abbiamo provato a fare secondo la nostra testa, secondo i nostri pensieri, e non è andata a buon fine. Quindi io ti supplico, Signore, in un cuore di supplica, di umiltà, con digiuno, sacco e cenere. Qui vuol dire umiltà, qui vuol dire un'impostazione di sì, io mi arrendo. Fino a questo momento ho provato in tutti i sensi, ma in questo momento mi arrendo a te, Signore. Io voglio una tua visione, io voglio una tua prospettiva, perché fino ad oggi non sono riuscito a risolvere questa situazione. Feci la mia preghiera, ecco sempre Daniele parlando, feci la mia preghiera di confessione al Signore e dissi: «Ó Signore Dio grande e tremendo, che mantieni il patto e servi la misericordia verso quelli che ti amano e osservano i tuoi comandamenti. Noi abbiamo peccato». Ecco, quando c'è da risolvere una situazione nella tua casa, nel tuo matrimonio, in qualsiasi area, non mettere la colpa solo all'altra persona. Prendila anche a te, prendere anche le tue responsabilità, i tuoi errori, le tue parole che magari neanche ti ricordi più che gli hai detti, il tuo comportamento che magari neanche ti ricordi più che hai preso quelle decisioni. Quando vai davanti al Signore a pregare, non presentare soltanto la situazione e dire: Signore, io ho bisogno di un'uscita, ho bisogno di un miracolo, ho bisogno che tu mi dia saggezza. Non fai soltanto quello, fa anche quello, ma ti metti davanti al Signore: Signore, anche io. Questo è il cuore di una preghiera, questo è il cuore giusto che dobbiamo andare verso Dio, e di una preghiera che più avanti vedremo che Lui lo risponde subito, immediatamente. Quando inizia a pregare con quel cuore, con quell'atteggiamento, il Signore gli dice: ecco, dal primo momento che hai aperto la tua bocca con questo comportamento, con questo atteggiamento, io ho provveduto alla risposta per te, che lo vedremo più avanti. Quindi noi vogliamo parlare con Dio e vogliamo avere delle risposte.
E quindi dobbiamo avvicinarci sempre di più a questo esempio, a questa impostazione di cuore, di mente, di pensieri, che non soltanto mia moglie sbaglia, non soltanto i miei figli sbagliano, non soltanto i miei fratelli, quello, quell'altro sbaglia, ma che io commetto i miei sbagli. E lui inizia a pregare e dice: noi e tutti gli altri siamo comportati iniquamente, abbiamo operato malvagamente, ci siamo ribellati, ci siamo allontanati dai tuoi comandamenti. Ok? Poi nel verso 10 vado avanti perché abbiamo poco tempo. 10. E noi abbiamo ascoltato la voce, noi non abbiamo ascoltato la voce del Signore, del nostro Dio, per camminare secondo le sue leggi che Egli ci aveva dato mediante i profeti suoi. 7. Saltiamo ancora e andiamo al verso 13. Per cortesia, 13. Come sta scritto nella legge di Mosè, questo disastro ci è piombato addosso. Quindi lui fa una narrativa di tutto il risultato di quello che era un comportamento non giusto. E dice: non abbiamo implorato il favore del Signore nostro Dio, non ci siamo ritirati dalla nostra iniquità. Quindi sta confessando gli sbagli, un cuore che confessa gli errori, confessa i peccati, ma non confessa soltanto i suoi, confessa anche degli altri. Poi, visto che avete già preso la visione, avete già preso l'importanza di questa parola, che è avere il cuore giusto per parlare con Dio. Andiamo al versetto 16. E fa una supplica in questo momento, e questo deve essere un esempio per noi di sintonia. Dove deve stare dove deve essere il mio cuore? Quali i pensieri che devono stare nella mia testa quando parlo? Qual è il cuore giusto? Oh Signore, per tutti i tuoi atti di giustizia ti prego, fa che la tua ira e il tuo sdegno si ritirino dalla tua città Gerusalemme, dal tuo monte santo, poiché per i nostri peccati, per l'iniquità dei nostri padri, Gerusalemme, il tuo popolo sono esposti a disprezzo. Versetto 17. Ora, o Dio nostro, ascolta le suppliche del tuo servo. Per amor tuo, Signore, fa risplendere il tuo volto sul tuo santuario, che è desolato. Oh mio Dio, inclina il tuo orecchio e ascolta, apri gli occhi e guarda le nostre desolazioni. E così ognuno di noi deve presentare la situazione che è la nostra problematica. Poiché noi ci supplichiamo fondandoci non sulla nostra giustizia, ma sulla tua grande misericordia. Ecco, molto importante, un'altra impostazione, cioè il modo giusto di parlare con Dio. Signore, io ti prego, non perché io sono buono, non perché io non ho sbagliato e mia moglie ha sbagliato, non perché io non ho sbagliato e i miei fratelli hanno sbagliato, non perché mio marito è sbagliato e io ti prego, io ti chiedo una soluzione perché tu sei buono. Io invaso la mia richiesta perché tu sei fedele, perché so che tu ci ama, so che tu hai il migliore per noi e io ti chiedo, Signore, soluziona questa cosa, dacci una risposta, intervieni, Signore, con la tua mano perché tu sei buono. Questo è un cuore che adora, che onora il Signore, non è un cuore che punta il dito, non è un cuore che aspetta che pure nella preghiera e davanti a Dio io stia un po' più in alto di quell'altra persona o persone di cui sono coinvolte nella situazione, ma un cuore umile, un cuore che vuole veramente un risultato, un cuore che è desideroso di un risultato.
risultato positivo e di un intervento divino e che crede che è veramente importante e non esiste un'altra via di uscita a non essere un intervento della mano di chi è pura misericordia. E quello noi vogliamo. E quello noi vogliamo e preghiamo su questa Chiesa, su ogni famiglia, su ogni matrimonio, su ogni bambino. Noi vogliamo che i matrimoni qua, non solo questi qua, ma tutti i nostri amici, parenti, persone che stiamo pregando e vogliamo che stiano bene, questa è la situazione che vogliamo, che Dio risponda, che Dio possa benedire, che Dio possa sistemare ogni situazione nella nostra casa, che Dio possa sistemare ogni situazione nella nostra Chiesa, che Dio possa sistemare ogni situazione nel nostro cuore. È quello che noi vogliamo. Vogliamo crescere.